Storica giornata per il ciclismo italiano e regionale. Il buiese Jonathan Milan conquista l'oro nell'inseguimento a squadre alle Olimpiadi. Per lui anche il record del mondo, il suo paese esplode di gioia. Tour del ministro dello sviluppo economico Giorgetti in Friuli Venezia Giulia, prima tappa l'ABS di Cargnacco per il nuovo laminatoio green. Qui, ha detto, le riforme legate al PNRR sono già realtà. Arrestati in Romania e consegnati alle autorità italiane gli ultimi 2 componenti della banda delle Ruspe che lo scorso autunno ha preso di mira numerosi distributori di carburante della regione, non solo. Dopo la didattica a distanza, anche le convocazioni dei docenti aspiranti supplenti per il nuovo anno saranno online per velocizzare l'assegnazione delle cattedre, lo annuncia la dirigente Beltrame. L'impianto sportivo dal Dan di Paderno a Udine verrà riqualificato e diventerà punto di riferimento dei campioni di atletica. Richiesto un investimento di 645.000 euro, sarà realizzato in 6 mesi. È stata un'emozione, una gara sofferta fino all'ultimo, poi non ci credevo e loro hanno fatto l'ultimo chilometro veramente spettacolare. A quanto batte il cuore? Parecchio. È oro, se ne sta rendendo conto? Ce ne stiamo rendendo conto un po' alla volta e lui ci ha messo sempre tutto il suo massimo dell'impegno per poter arrivare preparato. E ci aveva detto: io darò il massimo di me stesso. Oggi è andata così e ce la ricorderemo per sempre. Cosa gli scriverà adesso? Ma allora, questa volta lo provo a chiamare e se lo disturbo non importa. Siamo felici tutti, l'agitazione era tanta e sono molto felice per loro, per quello che hanno fatto e per i sacrifici che hanno dato un grande risultato nel finale. La mamma cosa gli cucinerà quando torna? Allora lui mi ha chiesto la pizza, perché gli piace la pizza che facciamo a casa, lasagne e il tiramisù. Sono 3 giorni che sto piangendo. Cosa direbbe adesso a Jonathan se ce l'avesse qua? Un grande abbraccio. Grande, grande, grande. Lo guardi, lo guardi. Oh, Jonathan è stato il mio primo nipote e di conseguenza è quello che ha avuto più coccole di tutti. Ma Jonathan... Allora è quello il segreto. Sì. Ma è sempre stato molto affettuoso, sempre, sempre. Friuli Olimpico nella nostra copertina, la festa a Buia per l'oro conquistato nell'inseguimento a squadre su pista da Jonathan Milan assieme a Filippo Ganna, Simone Consonni e Francesco Lamon. Un oro che è arrivato dopo 61 anni per l'Italia, accompagnato anche dal record del mondo. Un finale del cardiopalma contro la Danimarca che ha fatto sussultare l'Italia intera e appunto Buia, e allora vediamo com'è andata lì questa mattina. 9.498 km separano il bar da Ugo a Buia dall'Isu Velodrome di Tokyo. Il Freccia Azzurra per 3 giorni ha fatto avanti e indietro senza problemi, annullando le distanze, trainato da Jonathan Milan e dall'affetto del suo fans club. Prima il record italiano e il record olimpico, lunedì secondo miglior tempo di giornata battuti dai danesi. Poi ieri la semifinale contro la Nuova Zelanda e il record del mondo. Si sono ritrovati sempre lì questa mattina, anche con mamma e papà e con il fratello. Già da più di mezz'ora prima nelle viuzze attorno non c'era un parcheggio, che stava per accadere qualcosa di bellissimo, lo sentivi nell'aria. Finale terzo-quarto posto, si chiacchiera, poi attenzione tutti seduti, inquadrature per gli azzurri, ecco Jonathan primo, boato. Mamma e papà in prima fila, il fratello Matteo dietro, tesissimo, con qualche amico, a pochi passi uno dei nonni. Magliette, bandierine, coriandoli, pronti a essere lanciati in aria, comunque, piedi a terra, insomma, ma si sente che Buia sogna. Lo fa sui primi parziali, il primo chilometro sono avanti e lo si capisce al vociare di ogni intertempo, poi
poi cala. L'oro diventa meno acuto, quasi scompare sul rilevamento a metà gara quando il distacco è di 8 decimi. Ma basta si inverta un attimo la rotta e l'impresa torna possibile. Ganna tira, gli altri tengono e come i toni tornano a salire. Al ritmo ancora gli intertempi sono sempre più acuti, l'aria vibra e... Mamma allarga un sorriso alla Jonathan, papà incredulo. Abbiamo vinto. Matteo pugni chiusi si scioglie, partono le campane. È un dolcissimo delirio, Jonathan, che continua a salire ad ogni tua inquadratura, ad ogni tuo pianto, ad ogni tuo sorriso. In questa parentesi senza tempo arriva presto l'inno dopo i brindisi e la musica cambia ancora, silente, solenne, di nuovo esplosiva. Buia ti ringrazia, Jonathan, con gli ultrasuoni. Sembrerà incredibile, ma lo sembravano anche loro. È un nuovo record del mondo e invece è tutto vero. E il Comune ora ovviamente pensa a una festa, magari anche in concomitanza con la Sagra del Toro, tra l'altro soprannome proprio di Jonathan Milan. Le campane a Buia, oggi è una giornata indimenticabile. Anche le campane, abbiamo qui anche il Monsignore, quindi tutta la comunità si stringe attorno al campione, a Jonathan. Io lo conosco da bambino, la grande umiltà, la grande educazione di un campione. E la festa quindi non solo per la nostra comunità, la prima medaglia d'oro olimpica, io credo un orgoglio di tutto il Friuli, di tutti i friulani che ci guardano nel mondo e anche di tutta l'Italia. È un grande premio per Jonathan, per tutto lo staff delle squadre ed è un premio per la comunità che ha bisogno anche di ripartire con grandi segnali. È più di un oro che arriva in una famiglia tra l'altro molto amata. Credo che non ci sia niente. Grazie Jonathan, grazie, grazie! È un'emozione fortissima, siamo tutti con le lacrime agli occhi, ma noi ci abbiamo sperato e creduto fino all'ultimo e Jonathan era con noi eravamo con lui. Quando nel 2005 io e suo papà Flavio abbiamo fondato la Gens Bike, mai avremmo pensato di arrivare a tanto. Sì, sicuramente per far fare del movimento ai nostri figli. Infatti le iniziali della Gens Bike sono proprio i nomi dei nostri figli, quindi Jonathan, Asi e Matteo. Allora, uno ha vinto le Olimpiadi, uno ha appena terminato il Giro d'Italia e l'altro ha vinto già una corsa da juniores. Credo che veramente si può dire che abbiamo seminato bene. Il Ministro dello Sviluppo Economico Giancarlo Giorgetti ha visitato oggi la nostra regione accompagnato dal Presidente Fedriga e dall'assessore Rosolén. Prima tappa il nuovo laminatoio ABS, esempio concreto di pionieri d'industria, ha detto Giorgetti, capaci di anticipare i temi del PNRR. Un lungo colloquio di più di un'ora a porte chiuse e poi la visita al nuovissimo laminatoio con tante domande e curiosità poste direttamente al presidente del gruppo Danieli, Gianpietro Benedetti. Il tour del ministro dello sviluppo economico Giancarlo Giorgetti in Friuli Venezia Giulia è cominciato a Cargnacco, in seno all'acciaieria Bertoli Safau. In giugno, all'inaugurazione della nuovissima linea produttiva, il ministro aveva inviato un videomessaggio non potendo presenziare e così, appena ha potuto, ha deciso di visitare la nuova linea. Finalmente nella pratica quello di cui tanto discutiamo quando nella politica si immagina l'industria 4.0, l'industria ambientalmente compatibile, l'industria digitale. Ecco, qui ci sono gli investimenti veri, qui c'è l'industria vera che ha già tradotto in pratica quelle che sono spesso semplicemente le belle intenzioni scritte nei programmi, anche nel PNR. Questo è, diciamo così, è un PNR pionieristico di imprenditoria avveduta che è sempre proiettata nel futuro, che non si ferma mai e che è sempre alla frontiera tecnologica. Ha tanto orgoglio del saper fare. Abbiamo delle eccellenze in Friuli Venezia Giulia, e in questo caso anche di una grande impresa, che non sono semplicemente competitor internazionali di altre grandi realtà, ma sono best practice. Cosa vuol dire? Che Danieli, in questo caso ABS, è diciamo, un punto di paragone che altre imprese nel mondo utilizzano per dire come si produce bene, come si produce a basso impatto, perché qua ricordiamo anche tutta la questione della sostenibilità che sta dando grandi risultati e sta facendo fare grandi innovazioni, ma soprattutto una sostenibilità anche dal punto di vista economico. E questo penso sia la grande capacità di un'impresa e di un'impresa importante come Danieli e come ABS. E molto soddisfatti della visita di Giorgetti, i vertici di Danieli e ABS che con orgoglio hanno mostrato il nuovo impianto e tracciato il futuro dell'acciaio nei prossimi anni.
Quello che ci interessava era far capire il nostro livello di digitalizzazione, di sostenibilità ambientale e il nostro livello di innovazione e condividere col Ministro il fatto che questa è una strada che è stata tracciata e verrà portata fino in fondo, fino ad arrivare il nuovo benchmark europeo di impianto 100% circolare, quindi a riciclo totale. Abbiamo avuto modo di commentare anche con il governatore, ma col Ministro soprattutto una prospettiva della siderurgia italiana che avrà dei cambiamenti, quella europea, che influenzeranno pesantemente anche quella italiana, no? a partire dalla disponibilità di rottame, perché la conversione di altoforni a forni elettrici consuma rottame che già importiamo, quindi ne arriverà di meno, quindi ci sono dei problemi da progettare ora per poterli attualizzare nei prossimi 10 anni insieme alla riduzione di CO2. La visione dell'acciaieria deve rimanere competitiva pur considerando di emettere meno CO2 e di avere un'economia circolare. E la visita di Giorgetti è poi proseguita a Trieste, dove si è parlato anche di idrogeno e di porto. Domani il via al G20, dove il Ministro dello Sviluppo Economico farà gli onori di casa. Visita in area di ricerca, poi a un'impresa del territorio in Porto Vecchio, un tour del Golfo di Trieste a bordo di una motovedetta della Guardia di Finanza e cena a bordo della nave Etna della Marina Militare. Giancarlo Giorgetti è arrivato nel capoluogo giuliano nel primo pomeriggio. Prima tappa ad Area, nel polo di Padriciano, dove Snam ha confermato la volontà di investire in Friuli Venezia Giulia con la sede del suo Centro Nazionale per l'Innovazione sull'idrogeno. Ad annunciarlo il responsabile della Business Unit Idrogeno della società Cosma Panzacchi. Sì, il Mise sarà sicuramente al suo fianco, qui credo che ci sia l'habitat ideale anche per fare questi tipi di investimenti, perché c'è un habitat come questo dove ci troviamo in cui la ricerca si è sempre fatta e incontra l'impresa. Con il PNNR farò puntato anche sul porto di Trieste. E soprattutto mi sembra che qui ci sia uno sforzo anche coordinato da parte della Regione, da parte del Comune, per immaginare anche, diciamo così, il futuro, impegnarsi in quelli che sono gli spazi di ricerca e di innovazione e non limitarsi, diciamo, a un'opera di restyling o di semplice ristrutturazione. Domani invece prenderà il via il G20 dedicato all'innovazione e trasformazione digitale, dove Giorgetti con il ministro Vittorio Colau per l'innovazione tecnologica e la transizione digitale accoglieranno i colleghi dei 20 paesi del gruppo. Si parlerà in particolare di sicurezza. Lo sapevamo che questo era un tema centrale della riflessione, per cui anche il governo italiano si è mosso, c'è un decreto legge che ha previsto questa nuova agenzia della sua cybersicurezza. Questo è un tema che riguardava, prima si pensava soltanto alle imprese, adesso comincia a riguardare anche i governi sovrani, e quindi dobbiamo attrezzarci perché questa è una questione seria. Vediamo i dati Covid nella nostra regione con i casi in aumento oggi su 5.588 tamponi. Tra molecolari e rapidi sono emersi 133 nuovi casi, il 51% di questi riguarda persone al di sotto dei 29 anni. Non si registrano decessi, restano 4 le persone ricoverate in terapia intensiva, mentre in altri reparti ci sono 21 pazienti, 777 le persone in isolamento. Fra i casi positivi quello di un migrante nel territorio di Udine, 2 casi di rientro da Algeria e Grecia, 2 le positività tra il personale della SUGI e dell'ASFO e 1 tra gli operatori delle strutture per anziani. Il titolare di uno stabilimento balneare attivo nell'ex provincia di Udine è stato denunciato per gravi carenze che sono state rilevate dai carabinieri del NAS di Udine, che hanno controllato 21 siti in tutto il Friuli Venezia Giulia. Al centro del monitoraggio il rispetto delle norme anti-Covid. Con l'avvio della stagione turistica estiva, i carabinieri del NAS, insieme al Ministero della Salute, hanno realizzato una campagna di controlli negli stabilimenti balneari e nei relativi esercizi di ristorazione, bar e servizi forniti ai vacanzieri nelle aree costiere marittime e dei laghi, eseguendo fino a quasi 900 controlli su tutto il territorio nazionale. In Friuli Venezia Giulia il monitoraggio ha riguardato 21 stabilimenti, 1 in area giuliana, per cui è stata elevata una sanzione amministrativa, 15 nell'ex provincia di Udine, 5 nell'Isontino.
Nell'ex provincia di Gorizia 3 gli stabilimenti non conformi per cui è stata elevata una sanzione amministrativa. Nell'ex provincia di Udine è stato denunciato all'autorità giudiziaria il titolare di uno stabilimento, l'unico su 15 controllati, che ha mostrato gravi carenze. Gli uomini del capitano Fabio Gentilini infine hanno segnalato 2 stabilimenti all'autorità sanitaria per carenze. Le attività hanno riguardato in particolare la verifica sull'attuazione delle misure di contenimento alla diffusione del Covid-19, quindi corretto distanziamento degli ombrelloni, uso di dispositivi di protezione individuale e mascherine, presenza di dispenser per la disinfezione delle mani e dei sistemi per la rilevazione della temperatura corporea e delle informazioni per la clientela. Un uomo di 50 anni di Udine, cittadino rumeno, è rimasto ferito in un incidente stradale accaduto alle 2 di oggi in via Basaldella Campoformido. Era in sella a una moto quando, per causa al vaglio dei carabinieri, ha perso il controllo della 2 ruote finendo fuori strada. Sul posto i sanitari con un'ambulanza che l'hanno trasportato d'urgenza all'ospedale di Udine. Per lui la prognosi è riservata, ma non sarebbe in pericolo di vita. Sono intervenuti anche i vigili del fuoco. E un altro incidente si è verificato questa mattina presto lungo l'autostrada A4 all'altezza di Pocenia verso Venezia. Per cause che sono ancora al vaglio della stradale si sono scontrati un'auto e un mezzo pesante. Il conducente dell'auto è rimasto gravemente ferito e trasportato in elicottero. La persona è stata intubata e portata in volo all'ospedale di Cattinara a Trieste. Sul posto il personale di Autovie Venete e i vigili del fuoco coordinati dal COA di Udine. Arrestati in Romania e affidati alle autorità italiane gli ultimi 2 componenti della banda delle ruspe che l'autunno scorso aveva preso di mira diversi distributori di carburante causando danni per migliaia di euro. La Polizia di Stato di Pordenone ha definitivamente chiuso il cerchio sulla banda transnazionale specializzata negli assalti con le ruspe ai danni dei distributori di carburante che lo scorso inverno aveva imperversato con colpi commessi in Friuli Venezia Giulia, Veneto, Lombardia, Toscana ed Emilia Romagna. Per 2 dei 4 componenti del gruppo criminale rintracciati e arrestati in Romania si sono concluse le procedure per l'estradizione in Italia. Consegnato oggi con un volo dell'aeronautica militare proveniente da Bucarest all'aeroporto di Roma Ciampino il 22enne che nella banda aveva il ruolo di autista transfrontaliero degli altri 3 complici. Il giovane è stato portato nella casa circondariale di Civitavecchia a disposizione dell'autorità giudiziaria pordenonese. L'altro componente del sodalizio criminoso, un 24enne, anche lui arrestato in Romania, estradato il 10 giugno scorso e giunto allo scalo aereo di Roma Fiumicino, è stato consegnato ai poliziotti italiani che lo hanno condotto nella casa circondariale di Prato. Usando grosse ruspe, la banda sradicava le colonnine di erogazione self-service, rubando poi il denaro contenuto all'interno. Sono stati accertati profitti per decine di migliaia di euro, ingenti danni per i titolari dei distributori di carburante costretti a bloccare l'attività lavorativa per diverso tempo fino al ripristino degli impianti di erogazione. Un turista in vacanza a Legnano Pineti è rimasto vittima della truffa dell'abbraccio. Una donna gli si è avvicinata fingendo di conoscerlo, è riuscita a sfilargli il Rolex d'oro che portava al polso. Un turista straniero poi che si è fermato in un'area di sosta lungo la statale 13 a Cassacco è stato avvicinato da 2 persone che con la scusa di chiedere informazioni gli hanno rubato un borsone e 6.000 euro in contanti. Indagano i carabinieri. Si sono nascosti in un container e così da Sarajevo hanno raggiunto l'Italia. 3 migranti sono stati ritrovati ieri sera dalla Polizia di Stato nella zona dell'interporto di Pordenone dopo che l'allarme era stato lanciato da un camionista. Ha udito strani rumori provenire dal container del suo mezzo pesante. Così un autotrasportatore cittadino bosniaco ha chiamato la Polizia di Stato. Era appena arrivato ieri sera alla dogana della zona interporto di Pordenone. Sul posto sono stati inviati subito precauzionalmente anche i sanitari, immaginando che vi fossero delle persone chiuse all'interno in difficoltà. Aperto il container sono stati trovati 3 giovani magrebini in buono stato di salute ma senza documenti, tra i 20 e i 26 anni. Il mezzo pesante era partito il 3 agosto da Sarajevo e trasportava merce destinata a un'impresa di San Vito al Tagliamento. I 3 migranti hanno detto che dal 2017 avevano tentato di raggiungere l'Italia attraverso la rotta balcanica dalla Turchia, venendo più volte respinti al confine turco e al confine croato, fino a quando tra lunedì e martedì scorsi sono riusciti a salire di nascosto nel container, raggiungendo così Pordenone. Hanno richiesto aiuto e sono stati affidati al personale della Croce Rossa, avviati a triage e quarantena fiduciaria.
La FIOM CGIL scende in campo a tutela dei lavoratori di 2 aziende friulane, i cui dipendenti sono in cassa integrazione da tempo, sono la DM Electron e la Dynamic Technologies. Sblocco dei licenziamenti, c'è stato lo sciopero dei metalmeccanici di 2 ore per ogni turno di lavoro e adesso ci sono i ragionamenti per quanto riguarda le aziende che stanno soffrendo. Fra queste l'ADM Electron, dove i 43 dipendenti continuano ancora a non avere certezze sul futuro. Sì, esatto, ancora l'azienda non ha presentato un piano industriale a fronte di una richiesta di concordato. Il concordato è scaduto perché il piano industriale non è stato presentato e quindi di nuovo i lavoratori si trovano in una situazione di stallo e di incertezza. La Dynamic Technologies, anche lei legata al settore dell'automotive, che ha una flessione normalmente del 25-30% a livello europeo, fanno tubi in alluminio per il condizionamento delle auto. L'azienda ha subito diverse riduzioni del personale dal 2006 ad oggi, infatti adesso siamo sui 160 dipendenti, di cui la maggioranza sono donne, in un territorio particolare perché Atemis non è che abbia un tessuto industriale importante e quindi non avendo riprogrammato il settore industriale, l'azienda in questo momento è in cassa integrazione ordinaria, ma diversi lavoratori sono a casa in cassa integrazione. Mondo della scuola, in Friuli Venezia Giulia le convocazioni dei docenti e aspiranti supplenti per il nuovo anno scolastico saranno online, non più in presenza, questo per velocizzare le assegnazioni delle cattedre. L'annuncio è stato fatto dalla dirigente Beltrame, che ha parlato anche dell'impegno dei vertici degli istituti nella campagna vaccinale per far ripartire la scuola al 100% in presenza. Novità sul fronte della scuola per le assegnazioni delle supplenze. Gli aspiranti docenti dovranno inserirsi obbligatoriamente online sul sito del MIUR per arrivare alle nomine annuali auspicabilmente entro il 31 agosto. Lo comunica dopo un incontro con Regione e sindacati la direttrice dell'ufficio scolastico regionale Daniela Beltrame, ricordando che lo scorso anno molte delle numerose convocazioni in presenza svolte in Regione per l'assegnazione ai docenti delle supplenze annuali sono andate deserte o quasi. Il Ministero dovrebbe inviare a breve una circolare per l'utilizzo del nuovo sistema informativo. Beltrame ha suggerito agli aspiranti supplenti di inserirsi online come indicheranno le istruzioni e si è impegnata a comunicare le modalità di inserimento anche attraverso il sito dell'ufficio scolastico regionale e ha espresso soddisfazione sia per il fatto che quest'anno le emissioni in ruolo sono state anticipate di un mese rispetto al 2020 che per l'impegno dichiarato dai dirigenti scolastici a intensificare la campagna vaccinale tra i giovani. In particolare la presidente dei presidi del Friuli Venezia Giulia, Teresa Tassanviol, ha rivolto un appello ad associati e studenti a vaccinarsi affidandosi a quanto dimostra la scienza. Lo scopo è di assicurare il turno unico agli studenti delle superiori con la ripartenza al 100% sia in presenza che con l'orario e proprio per questo motivo i dirigenti dei licei Marinelli di Udine e Petrarca di Trieste hanno scritto una mail alle famiglie e agli studenti dei loro istituti per invitare i ragazzi a vaccinarsi perché, hanno sottolineato, è l'unica strada per tornare tutti in presenza dal 13 settembre con la speranza ad un anno finalmente normale, anche se ancora con le mascherine e con le disposizioni anticontagio. Lavori pubblici a Udine con un intervento importante che riguarderà il Daldan di Paderno, 650.000 euro destinati dall'amministrazione comunale per il rifacimento delle piste di atletica leggera e per l'acquisto di attrezzature sportive. L'obiettivo è quello di consentire alla città la possibilità di ospitare eventi di spessore internazionale. Riqualifichiamo un'area dedicata all'atletica leggera per consentire alla città di ospitare eventi di spessore internazionale. Udine esprime tradizionalmente atleti di alto livello e noi lavoriamo per mettere gli sportivi nelle condizioni di allenarsi in una cornice adeguata rispondente alle aspettative di chi pratica sport. Queste le parole del sindaco di Udine Pietro Fontanini nel corso del sopralluogo effettuato questa mattina all'impianto Daldan di Paderno assieme al vice sindaco Michelini e l'assessore allo sport Falcone. Un investimento di 650.000 euro che vedrà l'opera conclusa entro l'inizio del prossimo anno. Andiamo a rifare completamente le corsie di atletica con materiale di un certo tipo che servirà molto per gli allenamenti, soprattutto per i grandi campioni. Oltre alle 6 corsie ci saranno anche il rifacimento di quelle corsie per il salto in lungo e triplo. Inoltre anche ci sarà una terza corsia che viene aggiunta per gli ipovedenti e in parte laggiù ci sarà anche il rifacimento completo del salto
con l'asta, con le fosse rimesse a nuovo e rifatte. Ci sarà anche la nuova fossa per il lancio del disco, del peso e del martello, e rifatto anche la parte del salto in alto. Per noi è molto importante, nel nostro programma abbiamo studiato quali sono le virtuosità che possono portare a Udine nuovamente al centro dell'attenzione e farla diventare, come è sempre stata, una città importante e una città che ha sempre fatto aggregazione. A 70 anni dalla sua fondazione, nuovo inizio per la cantina Rauscedo. Nel 70° anniversario della fondazione della cantina Rauscedo è stato ufficializzato il percorso che porterà alla trasformazione e al rilancio dell'azienda a partire dal logo. Il presidente Antonio Zuliani non ha paura di ammettere le difficoltà affrontate in riferimento all'inchiesta della Procura di Pordenone sulla commercializzazione di vini qualificati con denominazioni protette, ma in realtà generici. Insieme però sottolinea il lavoro svolto per il risanamento della cooperativa che ha consentito questo nuovo inizio. Dopo un recente passato abbastanza complicato che abbiamo chiuso, dove abbiamo riconosciuto i nostri errori e pagato anche quel che dovevamo pagare, stiamo pensando al rilancio della cantina, che poggia su diversi chiaramente presupposti. Uno di questi è il cambio del logo. Se vedete alle mie spalle, il logo che rappresenta in maniera stilizzata i sassi e il verde e la natura, che sono gli elementi caratteristici di questa zona, che hanno caratterizzato anche la produzione di questi vini profumati che vengono in qualche maniera apprezzati da tutti i nostri clienti che non ci hanno mai abbandonato. Come rilanciare? Sicuramente con nuovi prodotti, aperture di nuovi negozi, e anche sulla GDO. Chiaramente tutto questo sarà possibile, è stato possibile e sarà possibile grazie all'attaccamento dei soci della cantina. Questa generosità va ripagata a tutto campo. I sassi e le foglie di vite. Questi due elementi grafici si fondono insieme valorizzando quello che è il concetto della cooperazione. Il nuovo logo nei prossimi 6 mesi andrà sulle nuove etichette, sulla nuova comunicazione che vogliamo proporre a tutti coloro che sono gli amanti del vino. Tra poco a Sport FVG torneremo sulla vittoria dell'oro olimpico da parte di Jonathan Milan, a cui sarà dedicato anche uno speciale questa sera in onda alle 22. Grazie per aver seguito il nostro telegiornale, buon proseguimento di serata.